E' già chiuso, guarda se torni, domani c'è il processo, non è un alibi di ferro, il cuore è pieno di stronzi, il mondo è... Edoardo pensavamo che stamattina potremmo passare la mattina così, non fare nulla, non fare nulla! Voglio comprare una slinky, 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 forse comprare una, slinky, sarò una... Siamo da... Giochi stasera a calcetto? Quando? Stasera, giochi a calcetto? Si potrebbe fare... Oh, siamo già in tre, Apo! Ecco raga, niente, mi sento dalla nonna con la banana tagliata... Penso sia il massimo, il massimo della vita... Ma lui... Ma lui...